da quando ho conosciuto l'arte sta certo che sono andata in una prigione rappresenteremo sulle tavole del nostro palcoscenico un'opera di Shakespeare, Giulio Cesare Juan Dario Bonetti, nato in 16971 Quanti secoli a venire vedranno rappresentata da attori questa nostra grandiosa scena i regni non ancora nati i linguaggi non ancora inventati E quante volte Cesare dovrà sanguinare sui sceni di teatri come anche qui, oggi in questo nostro carcere E' brutto i suoi amici Su un uomo non d'onore E' brutto i suoi amici E' brutto i suoi amici Grazie a tutti